Le rughe sul viso sono uno dei segnali più genuini del passare del tempo, ma anche sono segno di saggezza. La regina Gata, seppur giovane, ha l'anima incrinata dalle grepe del deserto. Il calore e la siccità lo rendono il regno più inospitale. Nonostante l'inclemenza del luogo, gli abitanti la denominano Macarim, i tratti tipici del loro carattere. La libertà, la generosità, la protezione dei più deboli e la sfida ai più forti. La legge del deserto. Gata si presenta con un abito che ricorda le enormi dune di sabbia e crea la sua corona come se fosse il miraggio di un'oasi meravigliosa.